Buongiorno a tutti ragazzi. Allora, guardiamo oggi questo iPhone X che è già l'ho già aperto. Allora, questo iPhone X aveva un problema legato allo speaker inferiore, la cassa inferiore che non suonava. Allora, qui l'abbiamo aperto, sì, non ho fatto il video dall'inizio, però vi spiego un po' cosa succede qui. Questa scheda madre qui, come sappiamo, quella a sandwich la chiamano, insomma, abbiamo le due schede madri eh, assemblate una sopra l'altra, saldate con questi punti qua di stagno, ok? E, abbiamo il, il layer superiore, il layer inferiore che qua dove abbiamo baseband wifi e il middle layer, quello centrale che li unisce, ok? Qui purtroppo negli X, nella serie X e anche quelli dopo, abbiamo una scheda madre che purtroppo quando è sollecitata da cadute o flessioni, questi punti qua vengono a l'unione da questi punti viene a mancare nelle zone più fragili, dove flette di più, dove più la costruzione purtroppo di questa scheda madre qua è molto particolare. Uno dei punti più delicati è questo qua, ok? In questo caso qua andiamo a vedere dove abbiamo molte volte viene a mancare il touch, purtroppo proprio in questo punto qua ci sono delle connessioni che vanno al touch, ok? Connessioni che vanno dal connettore touch alla logica che va a gestire il touch. Idem per quanto riguarda, in questo caso manca l'audio. Andiamo a vedere sullo Zillion questo punto qua che proprio andiamo a leggere un codec, vedete, speaker dello speaker. Se andiamo a misurare, in questo caso abbiamo una connessione da lì fino a questo IC che gestisce la parte audio sotto, ok? Adesso l'ho tolto perché dovremmo fare una cosa di questo genere. Allora, guardate, noi abbiamo una connessione dai punti rossi, ok? Guardate il tester, aspettate un attimo che lo riabilito lì, ok? Allora, tester, ok. Se io vado a toccare questo punto, adesso non ho niente, logicamente sono senza integrato, quindi non ho resistenze. Se vado a toccare da lì all'altro punto rosso, vedete che non c'è niente. Adesso provo a spingere un po' di più col puntalino rosso, quello sul middle layer. Guardate il test. Aspettate un secondo. È proprio staccato di brutto. Comunque dovrei avere la connessione, dovrei avere una connessione. Si vede che proprio sotto è proprio staccato. Aspettate un attimo che proviamo. Niente. Comunque vedete che non abbiamo una connessione, quindi qui dobbiamo ripristinarla. E il modo di ripristinare è questo. Tirando un bel filo. Quindi andiamo a ingrandire questo e andiamo
a fare un bel ponte, un bel jumper, come lo volete chiamare, da quella piazzola a quella là. Allora, arrivo un attimo perché le pinze sono sbagliate. Ok, prendo queste. Ok, ok, adesso lo blocchiamo un pochino con un po' di resina. Ok, adesso lo facciamo passare di qua. Sarebbe stato meglio fare il giro di qua, così non andava. Anzi, vediamo se siamo ancora in tempo, scusate. Perché se un giorno questo telefono qua c'è da tornarci dietro e la baseband non si va a muovere questo ponticello. Vediamo se c'è abbastanza. Sì, l'ho tagliato abbastanza lungo, se no ne faremo un altro più lungo.
Sì, direi che è abbastanza lungo. Ok, facciamo il giro di là così riusciamo a evitare di andare in mezzo alla baseball. Sto cercando di seguire la parete di destra. Dicevo, allora lì, quando questo punto qua, adesso qui sotto abbiamo avuto un distacco qua sotto, ok? Ho controllato anche logicamente quelle laterali e sono tutte a posto, quelle vicino a quel punto staccato. Questo è il più, diciamo, quello più vicino all'angolo. Probabilmente anche le masse potrebbero essere staccate, andiamo a vedere che sono queste qua. Questa no, strano. Si vede che sono collegate tra di loro qua dentro. Può essere. Può darsi che dentro al middle frame siano collegate. Allora.
Ok, facciamo l'ultimo cincinino. Ok, ok. E qua l'abbiamo connesso adesso. Meglio che ci mettiamo un po' più di stagno, che dite? Un goccino proprio. Lì. Ok. Adesso isoliamo anche un po' di più quel filo qui. Lì. Gli diamo l'ultima seccata con la lampada grossa, quella un po' più potente, diciamo. Allora, abbiamo portato il jumper dal dall'U4009, dal B7, ok, fino alla S103. Ora dobbiamo ribollare l'integrato l'U4009 e riposizionarlo. Ok. Allora, vediamo un po' qual è il suo. Questo non c'entra. Allora, lo stencil dell'X andiamo a prendere. Qua. Allora, andiamo a beccare.
Allora. Ok. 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 Ora lo risalviamo al suo posto. Scusate, devo fare una foto. Allora, andiamo a riposizionare il nostro integrato. Così. Ok. Copriamo la baseband e andiamo a saldare il nostro ballintegrato. Allora, qua
secondo perché mi ha fatto una cosa che tanto bella, no, si è deformata un po' una pallina, nessun problema. Adesso riposiziono, devo cambiare le pinze perché queste sono un po' meglio, non si vuole attaccare, adesso lo faremo attaccare, un secondo, qui ancora tutto a posto, sì. C'è una pallina che si è già attaccata sotto, ma non è un problema. Allora lo posizioniamo lì. Ok. Do un altro tocchettino perché non mi sembra proprio allineato perfettamente. Ok, adesso mi piace di più. Ok. Ok. Proviamo ad andare a vedere adesso la piazzola cosa dice. Se ci dà un valore. Ok. Adesso l'abbiamo. Quindi possiamo vedere con questo
Scegliamo nuovamente la nostra caduta. E la nostra suoneria, scusate. Vediamo un po'. Allora, questa la mettiamo qui. E poi ci mettiamo una batteria, va bene, quella dell'8 al momento, quella disponibile. Ok. Vediamo un po' cosa dice. Sentite che è tornato il suono. Ok? Questo è il modo invece di swappare l'intera scheda madre, ci può fare un ponticello per far riportare, se c'è solo questo punto d'audio di problema, è il modo per recuperarlo. Ok? Mi fermo qua con questo video, spero di essere stato utile. Se avete poi bisogno di contattarmi, scrivete nei commenti, oppure in rete ci trovate, GS Telefonia Modena, tranquillamente. Ciao a tutti, buona serata e buon lavoro.